Questa trasmissione è offerta da Centro Dentale Coop. Benvenuti al punto, che qui a telefono abbiamo ospite il primo cittadino di Fomento, il sindaco Francesco Corlo. Benvenuto sindaco. Saluti a voi e a tutti coloro che ci guardano, grazie. Bene, allora chiediamo intanto al sindaco di Tolmento la situazione nel territorio, perché la situazione pandemica è sempre sotto controllo e lui in prima linea come i suoi colleghi. Beh sì, diciamo che dopo una fase che è stata davvero difficoltosa perché la nostra montagna non è stata risparmiata, anzi probabilmente proprio in virtù di quella rete di rapporti che c'è all'interno delle nostre piccole comunità, il virus è riuscito a penetrare in maniera, ai noi, abbastanza importante. Adesso i dati ci dicono come altrove che quelle criticità sono in calo. È evidente che finché abbiamo anche solo una persona che è in grosse difficoltà o addirittura che perde la vita come è capitato, non possiamo dirci sereni sicuramente. Però la campagna dei vaccini e tutto ciò che ne consegue, noi stiamo insistendo e mettendo fortemente a disposizione la struttura, il polo vaccinale di Tolmezzo, che dopo le vaccinazioni del 1° maggio ne avrà ancora delle altre. A livello di percentuale le comunità nostre della montagna carnica sono al momento in testa rispetto al rapporto tra vaccinati e popolazione, Sì. per cui questo ci dà un po', insomma, quella parte di fiducia che ci serve. Insomma, la gente risponde bene. Sì. Bene, passiamo subito allo stato dell'arte della comunità. Abbiamo visto in questi giorni che la comunità, diciamo così, della Carnia è in primo piano, perché è un punto di molto, molto importante. Tu, da ex presidente delle UTI, in qualche modo sei un protagonista insieme ai tuoi colleghi, ma diciamo che è un punto di riferimento che non si può fare, imprescindibile. Sono le cose. Certo, beh, diciamo che ci sono due aspetti. Uno, quello del governo della comunità di montagna, che ha le sue dinamiche ed è un conto. Due, quello che stiamo facendo, no? Perché a prescindere da chi è presidente, da chi governa, abbiamo avviato dei percorsi che sopravvivono come per sua natura sappiamo, siamo pro tempore sia come sindaci che come amministratori, no? Per cui lasciando da parte chi fa cosa, concentrandoci sul cosa, abbiamo dei progetti molto ambiziosi. Uno in particolare, che si chiama Carnia 2030, già nel suo nome dice qual è il nostro obiettivo, è quello di creare un piano di sviluppo della Carnia che si traduce in idee progetto per migliorare la connettività nelle nostre valli, riuscire a migliorare la formazione e lo studio dei nostri ragazzi, riuscire a avvicinarci di più al sociale e agli anziani, migliorare il turismo e in definitiva rendere più competitivo il nostro territorio. Questo perché ci siamo resi conto che quando passano i treni, siano quelli del Piano Nazionale Ripresa e Resilienza, la programmazione europea che parte dal 21 e va fino al 27, oltre che i fondi regionali, devi avere già dei progetti pronti. Allora, noi partiremo proprio nei prossimi giorni con una campagna di ascolto di tutti i portatori di interesse, che sia istituzionali che non, anche i cittadini potranno dire la loro, alla fine del quale come amministratori faremo una sintesi e decideremo di realizzare 4, 5, insomma i progetti più strategici una maniera unica, per la quale quando passerà il treno noi potremo presentarci lì al binario e salire con delle opportunità poi di finanziamento. Beh, questa è una bella notizia anche importante per tutta la comunità della casa. Ecco, senti, i lavori in corso che hai portato proprio questo secondo mandato, come stanno andando avanti? Ma insomma, come va avanti è giusto davvero che lo dicono i cittadini, però sicuramente come amministratori ci siamo trovati, e parlo un po' tutti, sia a livello di Italia, ma noi qui in Carnia in particolare, penso a Vaia, ad una serie di eventi che ci hanno molto spesso costretti ad appiattirci
metterci sul quotidiano, quindi sul risolvere le emergenze. Non è neanche corretto evocare quelle che sono state le difficoltà del terremoto, perché sono altre partite, però come amministratori una delle maggiori difficoltà è stata davvero quella, perché quando ti trovi a dover fare ormai da un anno a questa parte e di più con la pandemia, mettendo in campo e coordinando assieme tutto lo straordinario lavoro sia dei dipendenti che di tutte le associazioni e i volontari, dall'altro avere a che fare con Vaia, che sappiamo per il patrimonio boschivo e non solo cosa ha creato di difficoltà qua in montagna, allora su questo secondo mandato ti viene da dire che il 50% se non più del tempo è stato assorbito da questo, il che ti toglie ovviamente energie per la programmazione, quella che è un po' più a lungo termine. Te le toglie ma non te le elimina fortunatamente, perché su Tolmezzo e sulla Carnia di progettualità ce ne abbiamo davvero tante. Una già concreta è quella il sogno di creare della Carnia, di fare della Carnia un'isola energetica che si autosostenga. Su questo abbiamo già presentato un progetto di finanziamento alla regione, perché sappiamo che siamo produttori sia come comunità montana della Carnia, di montagna della Carnia, produttori di energia elettrica da fonti rinnovabili. Ecco, se a questo aggiungiamo le biomasse, aggiungiamo il fatto di riuscire ad acquisire le reti di distribuzione, che è un grande costo, prendendole da Enel, distribuzione per intenderci, ecco, un passo alla volta contiamo per il 2030 di riuscire a creare una terra dove l'energia costa meno per chi ci vive e per chi lavora. Ecco, senti, tra le tante tegole che sono arrivate sono anche questi incendi, no, che vi hanno un po' dato un po' di pensiero, sia bisognerà che una bonifica permetta anche alla regione, perché il territorio è vasto, insomma, non è possibile solo una serie di comuni ce la faccia. Certo, il tema degli incendi, ai noi, che sappiamo, come ci spiegano gli esperti, almeno quelli che abbiamo dovuto fronteggiare, hanno una manina, insomma, che li fa partire, denota la fragilità una volta di più del nostro territorio, fragilità che è data dalla conformazione, dalla morfologia, no? Per cui, ad esempio, l'ultimo incendio che è stato importante ai piedi del Monte Mariana, che è insomma la montagna che vedono tutti coloro che sbucano dalle gallerie, fatto il lago di Cavazzo e dei tre comuni, lì con dei versanti a strapiombo sulla strada che collega Tolmezzo, i comuni di Tolmezzo e Amaro, ha portato alla chiusura della strada, perché evidentemente quando bruciano gli alberi bruciano le radici, e le radici sono quelle che tengono assieme i sassi in maniera proprio matematica cadono giù e rendono la strada poco transitabile. E solo questo intervento significa andare a fare opere di disgaggio sul versante, messe in sicurezza, che costano tanti soldi, e questo è di questo che si parla quando si dice che la montagna costa di più, mica per altro, perché un incendio in pianura noi non siamo a richiedere delle situazioni di vantaggio rispetto ad altri, ma è semplicemente che ripristinare un incendio, gli effetti di un incendio qui necessitano interventi, su questo interventi importanti rispetto ad altri territori. Su questo comunque abbiamo chiesto alla protezione civile, alla regione, un'attenzione. So che hanno già messo in agenda l'intervento, perché senza quello, ed è solo un esempio, poi andiamo a penalizzare tutti i cittadini e attività economiche. Ecco, senti, la bella stagione alle porte, noi sappiamo che tutti amano venire nella zona di Tolmezzo per passare un po' anche un'ora o una giornata, più giornate, anche dei weekend, o anche qualcosa di più, per passare un po' le ferie, oppure anche il weekend domenicale, insomma. Ecco, voi avete tante iniziative, sono sempre state fatte tante iniziative. Ecco, come vi state muovendo in questo momento che è particolarmente difficile, su questo lo sappiamo, però sappiamo anche l'inventiva e la tenacia che avete. Sì, grazie. L'inventiva, la tenacia, insomma, la tenacia di chi è abituato a lavorare in cordata e stare in parete, per tornare a quello che dicevamo prima, perché altrimenti non se ne esce. Sì, abbiamo un potenziale di energia, immagino qui come altrove, che è stata messa in pressione tutti questi mesi, tutto questo anno, che è pronta
a esplodere. Quindi cos'è in senso positivo? Noi cercheremo di fare, come abbiamo sempre fatto, di Tolmezzo una porta nei confronti della Carnia, quindi a Tolmezzo tutta una serie di attività che poi si conciliano con il suo essere un po' un centro commerciale all'aria aperta, come è configurato a livello commerciale. Abbiamo adesso, tra pochi giorni, l'apertura della mostra, e parliamo di cultura, la mostra d'arte di Illeggio, che veicola ogni anno circa 40.000 persone ed è un buona porta d'accesso per il nostro territorio. Poi ci mettiamo lo sport, perché a metà giugno abbiamo il mondiale trial, che è quella specialità di moto che non è come i rally, insomma, è molto abilità, quasi circense, lo si può vedere quasi da fermo. Avremo anche qui a Tolmezzo in centro proprio alcuni stage di questa specialità. Passa il rally della Carnia per restare i motori e per lasciar stare i motori. Sappiamo, insomma, il Giro d'Italia con l'arrivo sullo Zoncolan e tutto ciò che ha portato e porterà. Quindi gli eventi li abbiamo già programmati, convinti che, come abbiamo visto l'anno scorso, adesso con l'arrivo del bel tempo si potrà davvero fare il pieno di aria pura come abbiamo qua su, e ce n'è bisogno sicuramente. Ecco, in conclusione di questa bellissima chiacchierata che ci hai dato delle notizie veramente importanti, no? Qualcosa, un tuo giudizio sulla del governo regionale. Allora, il giudizio, mi piace parlare delle cose pratiche della pandemia. Io ho fatto in un rapporto leale da istituzione a istituzione un patto col presidente Federica e col vicepresidente Riccardi a inizio pandemia. Dal sindaco di Tolmezzo siamo nei confronti di un nemico che è questo virus. Durante tutta la pandemia non ci sarà alcun attacco pubblico, perché siamo tutti concentrati con un nemico comune. Questo cosa significa? Che il mio apporto come istituzione è assolutamente collaborativo, e quando ci sono delle cose da segnalare o cose che non vanno, si fanno stando in trincea assieme nella catena di comando, senza andare a prendere i titoli di giornale su questo. E questo è quello che deve essere. Ho visto che ad esempio per quanto riguarda il vicepresidente Riccardi, lo ha fatto a sua volta col governo nazionale, no? parlando di sanità, perché se ognuno va a insegnare il mestiere all'istituzione che gli sta sopra su questo tema qui, davvero diamo una impressione ai nostri concittadini di grossissima sfaldatura, no? Quindi io penso che le cose che non hanno funzionato ce ne saranno sicuramente state, però siamo in pandemia. Io ho apprezzato l'attenzione che è stata data sulla montagna. Penso il centro vaccinale di Tolmezzo, noi abbiamo chiesto di poterlo implementare, ma ci sono problemi oggettivi, vediamo sui numeri di forniture, no? Che adesso stanno aumentando sempre più. E di fronte a una cosa eccezionale come questa, io penso che poi i giudizi definitivi li si daranno alla fine, però abbiamo scoperto di essere un popolo di allenatori prima, adesso tutti di virologi, no? di sindaci e di presidenti di regione. Quindi è davvero sarebbe dal mio punto di vista davvero molto facile e ingeneroso andare a vedere le cose che non sono andate su questo tema che è stato quello portante. Quando l'impegno c'è sicuramente stato, e lo registro. Su altri temi si chiede un'accelerazione e un maggiore impegno sicuramente per quanto riguarda l'attenzione alla montagna, in termini di rappresentatività negli enti. Non significa poltrone, rappresentatività vuol dire avere un luogo dove portare le ragioni della nostra montagna. È stato molto positivo che sul tema dell'energia ci abbiano ascoltato, ad esempio. Bene, ti ringrazio molto per questo tuo intervento. Naturalmente auguri a Tolmezzo, ai cittadini di Tolmezzo, a te, alla tua amministrazione, e alla prossima. Ciao Francesco. Mandi a tutti.
Questa trasmissione è stata offerta da Centro Dentale Coop.